Dai, venite! Wow! Le mucche fanno mu, ma una fa mumu! Un budino al latte con le macchie, super goloso, super cremoso! Valiglia, ciocco, ciocco, valiglia! Ho fatto mumu, la mucca con gli occhiali! Mumu super cremose, vai! Macchie golose, tutto ok! Mumu, il budino con tutta la bontà del latte, l'unico con le macchie, solo da cameo! Grazie a tutti!